Buonasera a tutti amici, è venerdì, sono 17, quindi è arrivato il momento della rubrica la sicilianità. Ispirata dal tempo abbastanza piovoso qui in Sicilia, oggi vi vorrei parlare di un detto molto utilizzato da noi siciliani che è il seguente. Un nemigliovi mi scivica. Andiamo a vedere cosa significa. Tradotto letteralmente significa tutto ciò che piove, cioè che mi piove addosso, mi scivola via. Questa frase si usa quando si è capaci appunto di non farsi travolgere dagli eventi e dalle cose e dalle difficoltà che possono accadere nella vita. Diciamo che non è proprio un essere impermeabili ma quanto più una capacità di rimanere fermi e presenti nonostante tutti gli ostacoli che possiamo incontrare. Ha appunto a che fare con il lasciarsi andare che è una risorsa fondamentale per non essere sopraffatti da una vita piena di stress, caos e quant'altro. Visto che da un pochino che non ci sentiamo ci vediamo in live domani sera, facciamo con Piero una breve live in cui risponderemo ad alcune domande. E nulla, vi mando un bacione e vi auguro un buon weekend. Ciao!